Un giro che risale, un giro che propone la grande giornata di Francesco Moser, ormai fuori classifica, tagliato fuori dai giochi per la vittoria finale ancora una volta, ma protagonista di un gesto di coraggio che commuove la gente. Nella tappa da Montecatini a Salsomaggiore, nelle sue terre d'adozione dove è cresciuto come campione, Francesco Moser scatta e se ne va. Una fuga d'altri tempi, 173 km da solo. La zampata in un giro per lui sfortunato. Aveva perso il prologo a Trieste ad opera di Knudsen, aveva perso la cronosquadra, aveva vestito una maglia rosa più che mai effimera. Ma questa è la zampata del campione di razza. La gente lo applaude e continua ad apprezzarlo, anche se questo giro per lui non sarà molto fortunato.